Double 3 Total Cache è uno dei plugin di WordPress più popolari ed utilizzati, che consente di gestire la cache di un sito per ottimizzarne le prestazioni. Ovvero permette di minimizzare le risorse HTML, i CSS e i JavaScript, riducendo le dimensioni delle pagine. Inoltre, attivando la cache del database, consente di memorizzare i risultati delle query verso il database. In questo video ti mostrerò come installarlo, attivarlo e configurarlo. Per iniziare, accedi alla dashboard del tuo WordPress, quindi collegati all'indirizzo www.tuodominio.istensione/wp-login.php oppure www.tuodominio.istensione/wp-admin. Nei rispettivi campi inserisci il nome utente, la password di WordPress e accedi. La prima cosa da fare è andare nella sezione dei plugin, quindi dal menu di sinistra clicca su Plugin. Per aggiungere un nuovo plugin, clicca sul pulsante Aggiungi nuovo. Nel campo Ricerca, inserisci la parola W3 Total Cache e clicca su Installa adesso. Attendi il completamento dell'installazione, poi accedi alla sezione Plugin installati, clicca Attiva sotto al plugin W3 Total Cache e una volta attivo clicca su Settings e poi Accept. Nel caso in cui apparisse la seguente schermata, ti consiglio di cliccare su Skip This Setup Guide. A questo punto il plugin è attivo e puoi procedere con la configurazione. Poiché l'interfaccia di configurazione del plugin è complessa, hai a disposizione un file con la configurazione consigliata da Aruba. Il file è scaricabile dalla descrizione del video. Una volta scaricato il file, decomprimilo nel tuo PC locale. Dalla dashboard di WordPress clicca su Performance e quindi su General Settings. Scorri in basso fino a trovare la sezione per l'importazione. Clicca su Scegli il file e seleziona il file decompresso. Ed infine clicca su Upload. Il plugin è configurato.